Salve a tutti, sono il dottor Placentino Filippo, sono un cardiologo che si occupa in particolar modo del trattamento delle aritmie cardiache e dell'impianto dei pacemaker e defibrillatori. In questo video vi parlerò del rapporto tra l'alcol e il rischio di sviluppare delle aritmie cardiache. Questo video fa parte di una serie di video riguardo la prevenzione delle aritmie che vi invito a visualizzare sui miei canali social Facebook, Instagram e YouTube Dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo. È già noto da tempo che il consumo elevato di alcol aumenti il rischio di diverse malattie cardiovascolari e in particolare l'ictus, la patologia coronarica dei vasi del cuore e l'evoluzione verso l'insufficienza cardiaca. Oggi vi parlerò nello specifico però del rischio di sviluppare delle aritmie a causa dell'abuso alcolico e in particolare di sviluppare la fibrillazione atriale. Per rispondere alla domanda quali sono le abitudini scorrette di assunzione dell'alcol, ci rifacciamo a un sistema di sorveglianza del Ministero della Salute che si chiama PASSI e che opera già dal 2006 con il compito di studiare le abitudini scorrette della popolazione che possono influenzarne la salute. In particolare, nel PASSI sono riportate 3 abitudini scorrette di assunzione dell'alcol. Uno è il consumo periodico elevato, l'altro il consumo episodico anche solo per una volta ma in maniera eccessiva e l'altro il consumo alcolico fuori dai pasti. Tutti e 3 questi comportamenti sono dannosi per la salute. Riguardo il consumo abituale elevato, si intende il superare le 2 unità alcoliche in media al giorno per gli uomini e l'1 unità alcolica in media al giorno per le donne. Ora vedremo cosa si intende per unità alcoliche, ma specifichiamo subito che le 2 unità alcoliche valgono per il rischio cardiovascolare in generale, mentre per la prevenzione delle aritmie si è visto che anche per gli uomini è necessario restare al massimo su una unità alcolica al giorno. Questa immagine, ripresa dal sito del Ministero della Salute, ci mostra la definizione di unità alcolica o standard drink. Un bicchiere di birra da 330 ml oppure un calice di vino da 125 ml oppure un superalcolico da 40 ml rappresentano una unità alcolica o un drink. La soglia da non superare per avere un basso rischio cardiovascolare e un basso rischio di aritmie è al massimo uno di questi 3 drink mostrati al giorno. È importante comunque dire che diversi studi hanno dimostrato che l'unico modo per avere il più basso rischio possibile sia di eventi cardiovascolari sia di aritmie è quello di non bere nessuna quantità alcolica. Per quanto riguarda invece il consumo episodico eccessivo, questo prende il nome di binge drinking. È purtroppo un'abitudine scorretta abbastanza diffusa. Si tratta spesso di persone che durante la settimana non bevono alcolici e poi durante il weekend abusano di alcol. Questo aumenta sia il rischio cardiovascolare ma soprattutto il rischio di aritmie e il rischio di fibrillazione atriale. Ci sono già diversi alert e allarmismi insomma riguardo questa abitudine perché rappresenta molto spesso le persone più giovani. Inoltre, un'altra abitudine scorretta è quello di assumere alcol al di fuori dei pasti. Questo determina un più alto livello di alcolemia che aumenta il rischio sia cardiovascolare ma soprattutto di sviluppare delle aritmie e effetti nocivi anche in cronico, cioè nel lungo termine. I dati scientifici riguardo l'utilizzo dell'alcol e il rischio di sviluppare aritmie, in particolare la fibrillazione atriale, ci dicono che il loro rapporto è lineare, vuol dire che più alcol si assume e maggiore è il rischio di sviluppare delle aritmie, soprattutto la fibrillazione atriale. In particolare si dà molta attenzione all'abuso alcolico anche solo per una volta,
si chiama binge drinking e che può aumentare di molto il rischio delle aritmie anche se non si utilizza l'alcol tutti i giorni. Anche se non esiste un vero limite sul quale non aumenta il rischio di aritmie a causa dell'alcol, si è accettato la soglia di un drink al giorno, anche se diversi studi hanno dimostrato che soltanto non assumere nessuna quantità di alcol tiene più basso possibile il rischio di sviluppare aritmie. Inoltre, uno studio ha dimostrato come ridurre il numero di drink alcolici al massimo 3 a settimana riduce il rischio sia di avere fibrillazioni atriali più sintomatiche, cioè con più palpitazione, cardiopalmo, affanno. Riduce inoltre il rischio di progressione dalla forma parossistica a quella persistente e riduce anche il numero di episodi in generale della fibrillazione atriale. Il meccanismo con il quale l'alcol aumenta il rischio di aritmie e soprattutto la fibrillazione atriale è quello di un cambiamento a livello elettrofisiologico del cuore, soprattutto degli atri, la parte alta del cuore, e questo li rende più suscettibili ad iniziare e perpetuare la fibrillazione atriale. Ricapitolando, in questo video abbiamo visto il rapporto che c'è tra l'utilizzo dell'alcol e il rischio di sviluppare aritmie e in particolare la fibrillazione atriale. Abbiamo visto la definizione di unità alcoliche o standard drink e abbiamo visto la soglia giornaliera al di sotto del quale mantenersi per tenere più basso possibile il rischio sia di eventi cardiovascolari sia di fibrillazione atriale. Abbiamo visto inoltre i meccanismi con i quali l'alcol può rendere più incline il nostro cuore a sviluppare delle aritmie. Se vi è piaciuto questo video, vi invito a mettere mi piace e a condividerlo. Vi invito a vedere inoltre gli altri video riguardo la prevenzione delle aritmie e tanti altri argomenti sui miei canali Facebook, Instagram e YouTube, Dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo. Grazie e buona salute a tutti.